si va? si va? si va? ma che stavo facendo un video ah ok ciao non vado a pagare ti va? che peccato mi mancherà mentre va pagare lei non lo sa, mi mancherà un sacco hai lasciato una segna? faccio lo scordo ma non ce l'ho sei rimasta per 10 euro non è vero bella è la 40 ci faremo aiutare dalla santa rosa e la benzina ce l'hai quindi cosa? una faccia per braccio e non so te sei sempre esagerato con quella benzina meno mai che vorrei prendere lo scivolo